Piranno storia de burgada, qualche vizio l'ho imparato già, con le meglio lenze della strada, me l'ha fatto in spazio e libertà, dentro casa regna lo squallore, ci sto curando e pronto una magia, che mi madre a casa della vita bella, a guardie e ladri si mettono a giocare, che borgata si c'è di zella, le guardie vere se vengono a via, sono amico alla rischi dei capelli, ce l'hanno messo per carnavale va, la frutta scavalcando gli cancelli, di una grossa e vasta proprietà. Respirando st'aria avvelenata, sempre dura e il prezzo da pagare, tante megliolenze della strada stanno dentro a piagne libertà, e il maestro vai a lavorare, l'istruzione non fa per te, sto giudizio me sta a far aspettare, che la legge sia bella pure a me. Lavorata nell'economia, l'Italia nostra è ricca a tutto, se non intende costare la mia, giornali radio e televisione, noi che portata non intendemo niente, la vita amara. Continuiamo a fare, tanto benessere, la bellata gente! L'Italia ricca non ce voglio se scoppiasse la rabbia qui in borgata e ognuna si porta dentro al cuore, gente bene, onesta e raffinata, la vostra vita non ha nessun valore, la giustizia, quella popolana, e il giorno viene che vi raggiungerà, e la borgata allora si risana, col lavoro e nella libertà, e la borgata allora si risana, col lavoro e nella libertà. Ecco qui te credo che piangono con ste canzoni. E Biagine se sei buono, a sta preparata corona per zio Sbardo? Io stasera non faccio proprio niente. Metti che mamma e papà vincono e domani siamo pieni di miodi. Finimmo qua la corona, va che almeno domani 2000 lire sono sicure. Mamma. Ma sei una bella persona. Ma un pare suonare. E perché no? E cominciamo così, va. E che adesso? E il giro di do. Pensaci un altro po'. Quanto? So 200.000 lire? 5 tu 7, scopa, 7 è bello, 3 punti con la mossa, mamma mia. Quanto? Sì. Scopa! E stavo scherzando! Ecco Ecco qua. qua, è tutta roba nostra, conta. E che va a contare? 4 di mazzo e 3 scope, 7 punti. A quanto sta? E quanto stiamo? 7 e 14 di prima, 21 giusti. Vai. E mi dispiace signora, quest'anno vi dice male. Paga George. Eh sì Giorgio, ti tocca pagare. George, fai le carte. Signora, non c'è trippa per gatti, no trippe for cats. Pronto? Pronto? Ma chi sei? Che vuoi? Ah, io non ti capisco. George?
Pronto? Hello? Yes, one moment, please. New York, signore. Hello, Tony. Yes, of course. You guys in Wall Street are all very intelligent, but you don't understand anything. All right, just one moment, please. Leggimi qui, per favore. Sì, signora. Leggimi qui sotto. Che devo fare? Devi leggere. Ah, sì. E che legga, Tò? Sono tutti zeri. Ah no, ci stanno 2. 2000 milioni, signora. Ma no, più sotto, più sotto. Qui, 300.000. Ma no, quelli sono di Londra, più sotto ancora. Ecco, 5 milioni di dollari. Quanti sono? E quanti so? So 3 miliardi. There are $5 million, Tony. Okay. Of course something is going to happen in Germany! Goodbye, little stronzo! Ma che gli ha detto stronzo? Piccolo stronzo. Allora ho capito bene. Ha visto, Tò? Ma perché a me mi strilli sempre ogni volta che mi scappa una parolaccia? E dice pure la signora, eh? Non è vero, Giorgio? È piccolo stronzo. Se vuoi sta zitto. Ma che ha fatto il piccolo stronzo? Oh no, è soltanto una questione di dollari. Sì. Allora non perdiamo altro tempo. Quanto vogliamo giocare adesso? Signora, se volevo giocare a 300 miliardi. Ma che te sei impazzita? Volevo dire 300.000 lire, Tò, e mi sono confuso. Facciamo 500.000. Tò, se volevo giocare a tutto, io mi sento da vincere. Speriamo che se lo sente pure lei, signora. De verde! Credo che questa sarà una partita molto interessante. Pensa che gioca bene, tesoro. Eh. Che sta carta vale 1,2 milioni. Sì. Antonia, non si danno suggerimenti al proprio partner. Signora, non si preoccupi, che con ste carte io non ho bisogno di suggerimenti. Tiè, godi a Tò, che stasera ti sistemo io.